tutta notte sino all'alba non ho dormito ho ascoltato come brontolava il mare come sospirava un'onda segreta e come batteva il mio cuore stupendi miraggi della notte buia entravano negli occhi insonni e più spaventose di incubi notturni quelle visioni di una notte insonno i pensieri come uccelli notturni sono accorsi gravi e seri oh vaghi quei pensieri tremendi come le onde a mezzanotte sul mare chi oserà a mezzanotte sul mare spingere la sua fragile navicella chi si deciderà a comprendere col cuore l'universale dolore umano quello a mezzanotte navicherà sul mare chi non pensa di aspettare il mattino che il mio pensiero voli libero non attenderò il mattino tra l'oscurità la tempesta procellosa tutta notte una barca vagherà come sorgerà il sole di verità e concordia allora dormirò di un sonno eterno la tempesta scrollerà le vele sospingerà per l'oscuro mare oh se la sorte mi concedesse di vedere almeno l'alba mattutina oh se la soglavano